Mondadori presenta Eroi dell'Olimpo Il sangue dell'Olimpo Di Rick Riordan Legge Moreno Di Zep Eroi dell'Olimpo Il sangue dell'Olimpo Ai miei meravigliosi lettori! Mi dispiace per le scuse dell'ultima volta a proposito di quel finale in sospeso Cercherò di evitare finale in sospeso in questo libro Beh, con qualche piccola eccezione forse Perché vi voglio bene, ragazzi Sette mezzo sangue alla chiamata risponderanno Fuoco o tempesta Il mondo cader faranno Con l'ultimo fiato un giuramento si dovrà mantenere E alle porte della morte I nemici armati si dovranno temere Jason Jason detestava essere vecchio Aveva le giunture indolenzite Gli tremavano le gambe Mentre si affannava a scalare la collina I polmoni gli sbattacchiavano nel petto Come sassi in una scatola Non poteva vedersi in faccia grazie al cielo Ma le sue dita erano sute e contorte E una ragnatela di venegonfi e azzurrognole Gli solcava il dorso delle mani Aveva perfino il tipico odore dei vecchi Naftalina e brodo di pollo Com'era possibile? Era passato dai sedici ai settantacinque anni nel giro di qualche secondo Ma l'odore si era presentato all'istante della serie Boom! Congratulazioni! Puzzi! Ci siamo quasi! Piper gli sorrise Te la stai cavando alla grande! Facile per lei Piper e Annabeth erano camuffate da graziose ancelle greche Pur con quelle vesti bianche senza maniche e i sandali stringati Non avevano problemi a percorrere il sentiero roccioso I capelli castani di Piper erano raccolti in una treccia spirale Pasce d'argento le ornavano le braccia Somigliava a un'antica statua di sua madre, Afrodite E la cosa lo intimidiva un poco Stare con una ragazza molto bella lo teneva già abbastanza sulla corda Stare con una ragazza la cui madre era la dea dell'amore Beh, Jason aveva sempre paura che se avesse fatto qualcosa di poco romantico La mamma di Piper lo avrebbe trasformato in un cinghiale con un solo sguardo E direttamente dall'Olimpo Lanciò un'occhiata verso la cima della collina Mancavano ancora un centinaio di metri La peggiore idea di sempre Si appoggiò a un cedro e si asciugò la fronte La magia di Hazel è troppo potente Se ci sarà da combattere, sarò inservibile Non arriveremo a tanto, promise Annabeth Sembrava disagio in quella veste d'ancella Continuava a ingobbire la schiena per non farla scivolare giù La sua crocchia bionda si era un po' allentata E alcune ciocche di capelli le ricadevano sulle spalle come lunghe zampe di ragno Conoscendo il suo odio per i ragni Jason decise di non farglielo notare Ci infiltriamo nel palazzo, continuò lei Recuperiamo le informazioni che ci servono e ce ne andiamo via Piper posò a terra la sua anfora All'interno della quale aveva nascosto la spada Possiamo riposarci un attimo Riprendi fiato, Jason La cornucopia, il magico corno dell'abbondanza Era appesa al cordino della sua cintura Da qualche parte, infilato fra le pieghe della veste C'era anche il suo pugnale, Catopdriss Piper non aveva un'aria pericolosa Ma in caso di bisogno Poteva combattere armata di due lame di bronzo celeste O sparare raffiche di mangomaturi in faccia al nemico Annabeth si calò l'anfora dalla spalla Anche lei ci aveva infilato dentro una spada Benché all'apparenza fosse disarmata Aveva comunque un'aria micidiale I suoi occhi grigi e tempestosi perlustravano i dintorni Attenti a ogni possibile minaccia Se qualcuno si fosse avvicinato per chiederle da bere Pensò Jason Con ogni probabilità Si sarebbe beccato un calcio nel bifurcum Cercò di recuperare il fiato Sotto di loro scintillava la baia di Afales L'acqua così azzurra da sembrare quasi tinta con un colorante alimentare Largo 2 aveva gettato l'ancora a poche centinaia di metri a largo Le vele bianche erano grandi come francobolli I novantaremi simili a stuzzicadenti Jason immaginò gli amici che seguivano la sua avanzata dal ponte Facendo a turno con il cannocchiale di Leo E sforzandosi di non ridere alla scena di nonno Jason Che zoppicava su per la collina Stupida Itaca Forbottò L'isola non era male tutto sommato Una tortuosa dorsale di colline boscose L'attraversava al centro Scogliere bianche come gesso si tuffavano nel mare Le insenature formavano spiagge rocciose e porti Dove case dai tetti rossi e candide chiese intonacate Si addossavano alla costa Le colline erano cosparse di papaveri, crochi e ciliegi selvatici La brezza profumava di mirto in fiore Tutto molto bello, sì Peccato che la temperatura superasse i 40 gradi E l'aria fosse umida come alle terme Sarebbe stato facile per Jason controllare i venti e volare in cima alla collina E invece, no! Per amor di segretezza Doveva arrancare come un vecchio Con le ginocchia tremolanti E quel tanfo di brodo di pollo appiccicato addosso Ripensò alla sua ultima scalata due settimane prima Quando lui e Hazel avevano affrontato il bandito Shirone sulle scogliere della Croazia Almeno allora era nel pieno delle forze E adesso stavano per affrontare qualcosa di molto peggio di un bandito Siete sicure che sia la collina giusta? Chiese Sembra un po', non so, tranquilla Piper studiò il crinale Intrecciata ai suoi capelli c'era la penna azzurra di un'arpia Un ricordino dell'attacco della sera prima La penna non sintonava molto al suo travestimento Ma Piper se l'era guadagnata Sconfiggendo un intero stormo di galline infernali tutto da sola Mentre era di guardia Non se ne vantava Tuttavia Jason intuiva che ne andava fiera Quella penna era lì a ricordarle che non era più la stessa ragazza dell'inverno prima Quando erano arrivati al campo mezzosangue Le rovine sono lassù, lo rassicurò Le ho viste nella lama di Cato, Ptris E hai sentito quello che ha detto Hazel? Il più grande... Il più grande assembramento di spiriti malvagi che io abbia mai percepito Ricordò Jason Già, sembra fantastico Dopo la battaglia nel Tempio Sotterraneo di Ade L'ultima cosa che avrebbe voluto Era avere a che fare con altri spiriti malvagi Ma c'era in ballo il destino dell'impresa L'equipaggio del Largo II Doveva prendere una grande decisione Se avessero fatto la scelta sbagliata Avrebbero fallito E il mondo intero Sarebbe stato distrutto La lama di Piper Le facoltà magiche di Hazel E l'istinto di Annabeth concordavano La risposta era lì A Itaca Nell'antico palazzo di Odisseo Dove un'orda di spiriti malvagi Si era radunata in attesa degli ordini di Gea Il piano era di intrufolarsi in mezzo a loro Scoprire cosa stesse succedendo E decidere la linea d'azione migliore Dopodiché dovevano solo svignarsela Preferibilmente vivi Annabeth si riaggiustò la cintura dorata Spero che i travestimenti reggano I proci erano brutta gente da vivi Se scoprono che siamo semidei La magia di Hazel funzionerà Disse Piper Jason si sforzò di crederci I proci Un centinaio dei più malvagi e avidi tagliagole Che fossero mai esistiti Quando il re di Itaca, Odisseo Fu dato per disperso dopo la guerra di Troia Quella marmaglia di principi di serie B Aveva invaso il suo palazzo E vi si era stabilita con la forza Ciascuno nella speranza di sposare la regina Penelope E impadronirsi del regno Odisseo si ripresentò in segreto E riuscì a massacrarli tutti Altro che festa di bentornato Ma se le visioni di Piper erano corrette I proci erano di nuovo a piede libero E infestavano il luogo in cui erano morti Jason non riusciva a credere Che stava per mettere piede Nel vero palazzo di Odisseo Ulisse per i Romani Uno degli eroi greci più famosi di tutti i tempi Ma del resto Tutta quella impresa Era stata uno shock dietro l'altro La stessa Annabeth Era appena tornata dall'abisso eterno del Tartaro Considerato questo Jason decise che non era il caso Di lamentarsi della sua momentanea vecchiaia Beh Si raddrizzò col bastone Se sembro vecchio quanto mi ci sento Allora il mio travestimento è perfetto Diamoci una mossa Rivoli di sudore gli scivolavano lungo il collo Quando ripresero a salire Gli facevano male i polpacci Nonostante il caldo Cominciava ad avere i brividi E per quanto si sforzasse Non riusciva a smettere di pensare Ai suoi ultimi sogni Dopo la casa di Ade Si erano fatti più vividi A volte Jason era nel tempio sotterraneo dell'epiro Il gigante eclizio si stagliava minaccioso sopra di lui E parlava in un coro di voci Voi tutti insieme quasi non siete bastati a sconfiggere me Che cosa farete quando la madre terra aprirà gli occhi? Altre volte Jason si ritrovava in cima alla collina mezzo sangue La figura di Gea, la madre terra Sorgeva dal suolo in un turbine di terriccio, fogli e sassi Povero figliolo La sua voce risuonava per tutto il paesaggio Facendo tremare la roccia ai suoi piedi Tuo padre è il primo fra gli dèi Eppure tu sei sempre secondo Fra i tuoi compagni romani Fra i tuoi amici greci Perfino nella tua famiglia Come dimostrerai Il tuo valore? L'incubo peggiore però Cominciava nel cortile della casa del lupo a Sonoma Di fronte a lui c'era la dea Giunone Che irradiava una luce d'argento liquido La tua vita appartiene a me Tuonava la sua voce Una concessione di Zeus Jason sapeva di non dover guardare Ma non riusciva a chiudere gli occhi Mentre Giunone esplodeva come una supernova Rivelando la sua vera forma divina Un dolore lancinante gli trafiggeva la mente E il suo corpo si inceneriva strato dopo strato Come una cipolla Poi la scena cambiava Jason era ancora nella casa del lupo Ma adesso era molto piccolo Avrà avuto non più di due anni Una donna si inginocchiava di fronte a lui Il suo profumo di limone gli era molto familiare I lineamenti erano acuosi e indistinti Ma conosceva la sua voce Intinnante e fragile Come un sottilissimo strato di ghiaccio Sopra un torrente Tornerò a prenderti mio adorato Diceva Ci vedremo presto Ogni volta che Jason si svegliava da questo incubo Aveva il volto bagnato di sudore E gli occhi bruciavano di lacrime Nico di Angelo li aveva avvisati La casa di Ade avrebbe risvegliato i loro peggiori ricordi Avrebbe mostrato loro cose del passato I fantasmi si sarebbero fatti inquieti Jason si augurava che quel particolare fantasma si tenesse alla larga Ma ogni notte il sogno era sempre più terribile E adesso stava andando verso le rovine di un palazzo Dove si era riunito un esercito di fantasmi Questo non significa che lei sarà lì Si disse Ma le sue mani non volevano smettere di tremare Ogni passo sembrava più difficile del precedente Ci siamo quasi Disse Annabeth Andi... Boom! Il fianco della collina tuonò Da qualche parte oltre il crinale Si levò un boato di approvazione Come una folla di spettatori in un'arena Il suono fece accapponare la pelle a Jason Non molto tempo prima, nel Colosseo di Roma Aveva affrontato un combattimento mortale Al cospetto di un pubblico di spettri esultanti Non era ansioso di ripetere l'esperienza Cos'era quell'esplosione? Chiese Non lo so Rispose Piper Ma sembra che si stiano divertendo Andiamo a fare amicizia con i morti Non lo so